Situato nell'estremità meridionale del Parco Benestare, istituito dai comuni di Montaione e Gambassi Terme a indicare le bellezze ambientali del territorio, il Santuario della Pietrina si erge su Poggio Spadone, uno sperone di roccia su cui affiorano formazioni paleozoiche fra le più antiche e mineralizzate della Toscana. Per raggiungerlo è necessario inerpicarsi lungo una ripida strada che porta in località Palagio e quindi ai resti dell'antico castello della Pietrina, ai piedi del quale si trova un presepe permanente. La chiesetta, essenziale nella sua costruzione in pietra a navata unica e dalla copertura a capriate. È intitolata ai santi Agata e Andrea, raffigurati in due statue di terracotta all'interno di due nicchie laterali al portone d'ingresso. Caratterizzata all'interno da un arco a mattoni che delimita lo spazio del presbiterio, la Pietrina è celebre fra i fedeli della zona per la Madonna delle Grazie, a cui si suole lasciare un ex voto. Quella esposta è una copia dell'immagine sacra dipinta su tavola nel XIV secolo dal pittore senese Bartolo De Fredi, allievo di Simone Martini. L'originale è conservato presso la curia di Volterra e qui torna tutti gli anni, portata in processione l'ultima domenica di settembre. Nel 1988, anno del restauro del sacro edificio della Pietrina, la cappella è stata dichiarata santuario mariano e nel 2018 Papa Francesco ha concesso l'indulgenza plenaria ai fedeli di questo luogo di preghiera a riprova del grande valore che gli viene attribuito per la salvezza delle anime. Il nome della Pietrina è ricordato per la prima volta in un documento del 1118. Notizie più certe si hanno a partire dal XIV secolo, quando il castello della Pietra fu conquistato da San Gimignano e in seguito sottomesso a Firenze. Nel 1835 passò definitivamente al comune di Montaione. Custodito da un gruppo di volontari del luogo, il santuario è sempre aperto ed è diventato meta turistica, anche perché da questa altura si gode uno dei panorami più suggestivi della Toscana, dove l'occhio si perde sulle colline della Valtera fino al mare.